Al via a Cammarata la settimana della cultura che si svolgerà fino al prossimo 4 agosto, domenica. Cammarata riapre così il suo territorio attraverso spettacoli, performance, musica, letteratura, arte, eventi che si realizzeranno all'interno del suo centro storico. Donna, Sicilia e dintorni, è questo il titolo che ha voluto privilegiare il femminile, dando una particolare attenzione anche ai giovani e nonne che si incontreranno nelle piazze. La direzione artistica è affidata a Patrizia D'Antona per ciò che saranno gli spettacoli, mentre Carlos Bonfanti nell'ambito delle arti visive, grafica e pittura. Tantissime iniziative, siamo alla 4ª edizione, una manifestazione che ormai i cammaratesi, il comprensorio si aspetta. Nel giro di 4 anni siamo riusciti in effetti a farla diventare una manifestazione di rilevanza regionale. Quest'anno l'abbiamo dedicata alle donne, alla mitologia della donna. La donna che è già presente nel nostro stemma, alla Sicilia, quindi alle nostre tradizioni, alla nostra cultura. Poi il tutto quindi dedicato alle donne, alla Sicilia, quindi una serie di eventi a tema teatrali, musicali, lo spettacolo di punta, sicuramente i Sud Sound System, Maurizio Bondi, quindi spettacoli teatrali, il tutto con la direzione artistica di Patrizia D'Antona per quanto riguarda gli spettacoli teatrali e di Carlos Bonfanti per quanto riguarda l'aspetto degli artisti figurativi, della pittura e quant'altro. Ovvio che una manifestazione che dura 10 giorni non riusciamo a farla da soli. Il tutto si concretizza grazie al supporto, al coinvolgimento di tantissime associazioni, la FIDAPA, 100% me stessa, Ulula, agli sponsor che sono tantissimi, che hanno a cuore la settimana della cultura, perché i cittadini cammaratesi hanno capito che noi stiamo utilizzando questa manifestazione, l'obiettivo di questa manifestazione è la rigenerazione del nostro centro storico, il nostro punto di forza, quindi utilizzare la cultura in chiave di rigenerazione urbana. E dal nostro punto di vista come amministrazione, e i fatti ci danno ragione, è la strada giusta per riqualificare il nostro centro storico. Un impegno, diciamo, che dura negli anni. Voi avete anche quest'anno deciso di rifarla, la settimana della cultura? Sì, non solo perché noi ci crediamo, non solo perché puntiamo alla settimana della cultura in chiave di rigenerazione urbana, ma anche perché sono bastate solo 4 edizioni e i cittadini cammaratesi se l'aspettano, perché vogliono viversi il centro storico, perché il centro storico di Cammarata è bellissimo, soprattutto la sera, quindi una manifestazione che a questo punto non possiamo più permetterci di non fare. Un ringraziamento poi anche a tutti gli assessori, dall'assessore alla cultura Alfonso Di Piazza, ma anche tutti gli altri che si impegnano, ci impegniamo tutti, nonostante le emergenze del momento che ci rubano tantissimo tempo e risorse, non possiamo comunque rinunciare più a questa manifestazione, perché i cittadini vogliono che si faccia, quindi abbiamo visto bene, e poi non voglio ripetermi, ma è così, stiamo rigenerando questo quartiere. Grazie ai fondi del Ministero dell'Economia abbiamo già finanziato 5 attività imprenditoriali che apriranno in questo quartiere. Ovvio che poi dall'erogazione del contributo alla realizzazione occorre del tempo, però nel momento in cui queste iniziative vedranno la luce, il quartiere risorgerà. Due eserciti combattono per me, per la mia fuga. Sono la più famosa. Augurarvi il benvenuto, augurarvi di vivere intensamente questa settimana